Non è questa la vita reale, o è solo fantasia, travolto da una frana, senza scampo dalla realtà. Sono soltanto un povero ragazzo, ma non cerco compassione. Ti lascio. Mi lascio trasportare. Mi lascio trasportare, sono... Un indolente. Un indolente. Comunque soffi il vento, a me non importa. Mamma? Ho ucciso un uomo. Vi ho puntato una pistola alla testa. Ho premuto il grilletto. Non volevo farti piangere, mamma. Se non dovessi tornare, va avanti senza di me. Va avanti. E non fermarti più. Mamma, non fermarti! Troppo tardi è giunta la mia fine. Eh, ma? Ma adesso basta. Devo andare. Devo lasciarvi tutti ed affrontare la verità. Mamma, ma non voglio morire. Non voglio. Certe volte non vorrei essere mai nato. Devo lasciarvi tutti ed affrontare la verità. Sì. Sì. No. Travedo. Eccola la sagoma d'uomo Un uomo piccolino Un uomo piccolino Fulmine 7, molto Molto spaventoso Lascerete andare No, non ti lasceremo andare Mamma, lasciatemi andare No, non ti lasceremo andare Mamma, lasciatemi andare Non ho fatto niente, mamma, lasciatemi andare No, non ti lasceremo andare No, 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 no No E il zebu ha messo un diavolo da parte per me Così? Pensi di potermi amare? E poi lasciarmi morire Pensi di potermi lapidare e sputare in un occhio? Oh, amore, non farmi questo, ti prego Devo solo uscirne Devo solo uscire Dritto via di qui Perché niente importa realmente Niente non importa realmente Comunque soffri il vento